La vittoria del Milan a Madrid è un'impresa storica. Intanto in queste ore sta cambiando tutto attorno a Fonseca e Lio, una vittoria che può cambiare la storia della stagione del Milan. Un ribaltone che nessuno si aspettava e una vittoria incredibile. Il Milan ha espugnato e dominato al Santiago Bernabéu, il club rossonero può sorridere finalmente e ottiene la seconda grande e bella vittoria dopo il derby. Una vittoria netta e mai in discussione, Thiago, Morata e Reinders firmano tre reti nello stadio più importante al mondo e regalano una vittoria straordinaria. Grandi mosse di Paulo Fonseca che ha inserito Musa in una sorta di 4-3-3 fittizio che ha dato solidità alla squadra e finalmente sono poi arrivate grandi risposte da Rafa Leão, il portoghese, panchina nelle ultime sfide, ha dimostrato tutto il suo talento ed ha avuto un ruolo chiave nei gol rossoneri, servendo assist e creando diversi grattacapi alla difesa del Real Madrid. Il portoghese è stato per molti il migliore in campo. Ha disputato una prestazione da campione e ha dato così ragione a Fonseca che in questo modo è riuscito a rilanciarlo. Insomma il Milan può sorridere e sembra aver trovato finalmente la quadra. Real Madrid-Milan, arriva la sentenza su Fonseca e Lio. Tutti i quotidiani italiani e in particolare il Corriere della Sera hanno analizzato la prestazione del Milan e sembra aver cambiato opinione su Fonseca e Lio, diventati improvvisamente i beniamini in casa rossonera. Il tecnico ora deve trovare continuità ma le vittorie su Inter e Real Madrid danno sicuramente un'enfasi diversa alla sua stagione. Per Lio ora mancano solo i gol, i tifosi e la società vogliono vedere sempre prestazioni come quelle di stasera e non solo contro il Real Madrid ma le premesse ci sono e appaiono piuttosto positive, il Milan può sorridere e sembra aver ritrovato la sua stella. Il giocatore, in panchina nelle ultime settimane, ha ritrovato il sorriso ed ora deve solo ritrovare il gol, staremo a vedere quando accadrà, i tifosi rossoneri si augurano il prima possibile.